La Megascrito 3 La Megascrito 3 Dio, Dio, lo scrivo sul quadernetto con voglia di dirglielo e per capire, per soddisfare la colpa, per tagliare la polpa, così scrivo prima che lui rincasi distaccato dalle sue voglie, stravaccato nella sua adolescenza, frugando di sotto, grattando, e ce l'ha la ragù al sugo di mussa. Ti sorprendo a salvaguardarti e a tagliare a pezzi la formicola, ma se mi tira la gandula, va la gandula, eh di sporco, che boiate che dici, che ci dici dunque, dici, come ipotesi stralunante e... Vanga, va, vacca, va, va, banca, col denaro in coscia, de coscia, e aspira il macubà, tabacco di esportazione, ispirato nell'albero natio, nell'albergo natio, castafogna. Poi tocca qui, tocca là, tocca su, tocca giù, tocca uno, tocca l'altro, tocca il foresto, tocca il signore cristonando, tocca il padre eterno, tocca un carne di collo, come si dice? E si dice? Esca lei dentro io, ne abuso io, ne abusa lui. Toc, tocca il fogliforme, tocca stereofonico, tocca, tocchetti, tocchelli, tocchi un toc de merda. Le cose esistono sì, ma fino a un certo punto, la stagnazione, per dura che sia, per dura, per Dio, che è stangata, ma la stangona, stang, bam! Oh sì che te butto, che te, sì che te, te butto tutto, tutto, brutto, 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 te butto là, ciccia, te butto là, te brutto là, tutto così, ciccia! Un'acquazzone da togliere, ma e che cosa costa poi di chi infernarsi? Eh sì, ma tenere il cuore distaccato dal lenzuolo, sì, e chi può darmi un aiuto? Chi? Quali principi mi reggono? Ostia, scrafignata, che il Mississippi fiorisce sul nascere, si incendia di carezze, cita nomi e uomini imperfebibili, raddovia il nascere. Ah, eminenza forzuta, forzata e ruota libera, fidata, fottuta! Il infinito busto, il frammento svolgato degli annessi, connessi, messi, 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 messi che si trascinano meravigliosissimamente, mi, è un bel che è un bel qua, un bel che ti resta, soltami addosso, soltami di sotto, ho le falde imbastite, anatra sconsolata che son io! Io, la pivetta, smaltire il capogiro in decomposto, si figliano le domestiche che nascono sul posto, che foglia, che foliga, che folgore, che io sono! Ah, che sono! La virtù, la verginità, non si ascolta, non si difende, si va, si sta, un po' su, un po' giù, che ancora, ma non sempre si adatta, senza lotta, nonostante ciò, nonostante no, gloria, gloriosa, morbida, mortida, orbida, nei sensi volevuti, volati, voluti, muti, in retrocedere senza nemmè un bel cazzo sparegliato, spaiato, poi di poi me la son mettuta al lavaggio e candeggio, un sacco di cancelli, di cancellature, di cosce scassate, cassate, cangianti cose dissipate, seppie e non seppie mai, e non sbretate, provocazioni, scambi, eliminazioni, spettri sintetici. Dove è arrivata la temperatura? Sotto dove? Sotto che? Sotto quanto? Generalmente è bassa, è messa là, sotto, via sotto e via in su, temperatura è scusa, dove è sceso il sesso? Dove il? Dove è il sesso? Dove l'hai messo sto pezzo di sesso? Che so? Che so? Un po' lì, un po' là, su, un po' giù. Eh sì, anche se sì, se si fanno due passi avanti e uno indietro, eh? Eh sì, quattro passi indietro e quattro davanti, davanti al momento imbambolato dell'esitation. Eh sì, l'innocenza barra, l'innocenza manaccia, giù la manaccia, minacciata. Eh sì, perfino sorridersi di lì, arditamente con brociore, con proposta, con dichiarazione. Eh sì, malizia, malizia, completamente snocciolata, chiara, sapeva di eleganza bianca, scucciata a mutanda, giarrettiera, stappata, si sgancia l'elastico, scoppia, scazza, ma chiodo scaccia chiodo, codo schiaccia codo, ma va! La stanza tutta piena d'acqua ed ecco arrivare Sogno Attilio Pieretti, tutto vestito da prete, nulla, nudo come un bel sole, ma nudo fin fino alla cintola, ma dalla cintola in su tutto non vedrai, no no no, nudo fino alla morte, guadagnava terreno, arabico, edificabile, a ogni pillola in portale, esovitaminica, acino-aminobasica, sventrata. Ogni polla palma, bella, e non palpando, coppellendo, palleggiando, polpa, foglie, polpastrelle, pelle, frolle, a pollo. Spregugliando ragniere, ragni, torare, ma rogne, carogne, raramente, fogne per irrorare il rognone di champagne, archeologizzato blu. Cosa vuoi che tribolino abbastanza quelli che vengono a passo avanti, in avanti, in misure, se sbipedali dai cadaveri non scorgano né acque, né ansietà, né galassie escatologiche. E l'avorio satanica, premura, l'eczema, per pochissimo, solo, solissimo, per pochissimo, semplicemente trasparente, consuma. Siero, muco di qualche posizione, di qualche grado, brevi, allora sì, si dovrebbe, sì, dovere, si doverebbe, deverebbe, beverebbe, bevere, bebe! Casta, costola, fischia, pirla, fischia, pirla! Strozza in stato consunto, soffia, tirato con la stringa. Stretto di stringa, mi correggia, scorreggia, scopi, scopi, recogliti, munizioni e cose, flu, e, tu, s, sh, es, es, la regione, la regione glucosa, la regione glucosa in tutto e con il tutto, il grande, espresso, pressato, spremuto, sprecato, i filamenti intorbidavano l'agua, l'agua svolazzanti, i nuotanti, si battevano nel deserto erratico, dio, che lezione! Il bisbigno innamorato, nel nascere idrogenico, ti telefonano dentro, ti telefonano anche gli altri, materna, bisbisbade, insomma, oh disgrazia, il ruolo, il ruolo! Capisci? Dalla coscia, della coscia e per il discello! Tagliato, rotto, disperato, incominciava a valvole disciolte tutta sincope nelle mani, quelle, nelle mani fanatiche di calore interno, di idrogeno, il siero nelle mani a sommità del fu, del fusto, del fusto, corrosore e senza, essenzissima Italia, l'abbia, qualcuno, uno, due, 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 due… uno, due, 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 due… propulsi, prometti, affanacciali… Ginocchia infiammate, foglie di staccate trasparenti, epidermide, cosa di cosa, cosa, cosa della cosa, perché solo i minuti scadono in un tempo così industriale. La via cede, la gita non si fa, sono morte le sieghe, le schiene sudrate, che bara, che bara onda, che bara, che onda, che cara, che tonda, chi, chi app, chi app, chi appa, chi appa, chi appa, pappa, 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 smappa, scappa, eccetera, oh, il truinoso, oscoso, inconscio di atto. Preservativo Trovato a mano libera Provato in prova Piova né piova Piova o spiova Tante ova E su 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 Per la parte altra Per la parte alta Della coscia a destra Fra il quadricipite e i muscoli addominali Addomine Dio E per qui Per questo costato santo mio Dentro Dentro piaghe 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 La fanga del popolino Arcobaleno Su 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 Fa sentire la tua voce Fuori la voce Su Pulo allegro Scannati Intossicati Barbaturica Uno speciale Attrarre E a parve Sindrome inflocata Con tutti i suoi svaghi Cosa percepisce il tuo birlo Che se ti dice Sloggia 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 Brutalegia Tu che ci fai? Mamà Tu va là Pirlotto bigotto Pirlassa bagassa Va là Va là Ben chi? La larva Alla larga Alla tiepida La larva Una figa Straficata Si comora Si comora Ombra Avviata Brulicante Fosforescente Con i risvolti Mucose Le rughe Le ghiandole Cosa la sfiora Cosa Gondola Parallela Liena Il Fatale Nei secoli Infedelle Nei millenni Le papule I fornitori Muoiono Senza apparecchio Decessi Sensazionali Per depressione Si Per depression E beriberi Beriberi Be E smog Eczemi Incendiati Accesi Di meraviglia Anticoncezionale L'emoglobina L'elettroshock Ma metteteci Una faccetta Sanca Io mi sento Quanto meno Quanto più Un bagno Un episodio Che dose E quale Quante dose Me ne dai Me ne darai Nunca Dinora Ora Sbora Sbora Che dose Quale Quanta di dose Ecco lei Che si dovrà Fermare Ecco lei Ecco lei Che si dovrà Fermare E che il suo Periodo Ritorna Con fatica A stento E molto Disinteressarsi Del destino Venereo Così lungo Che da qui E là C'ha tempo Di cambiare E di fare I subtempi Della indigestione Ultima Perenne E ti Scrivono Tutte le isole Sulla super epidermide A sudar Nelle balle Lustre D'amor A andar Su tutte le fotte A fotte A fotte Su tutte le furie Anna mechanical Suspensory Chi sa Afferrare Il dubbio Galvanizzare Il cazzo Dabbolo Tro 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 De complexe Dracinesse Tro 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 Deos Jute Deos Calzone Deos Flushing Flushing Grazie.